Vedete, le forze dell'ordine fanno di tutto per cercare di sorvegliare il territorio, di limitare i possibili danni, però abbiamo sentito tantissime volte che appunto forze dell'ordine sono ormai allo stremo, mancano gli investimenti da parte dello Stato, le risorse. Qualcuno, appunto, soprattutto la polizia, si trova a circolare con mezzi vetusti, tantissimi chilometri, addirittura la prospettiva è quella che non ci sia neanche più il denaro forse per pagare la benzina, però arriva una notizia che forse può fare rincuorare. Ecco perché abbiamo invitato stasera Raffaele Padrone, che è il vice segretario nazionale del UGL Polizia. Un bando da 1050 posti per entrare in polizia. Ora, Padrone, abbiamo letto anche sulla stampa nei giorni scorsi, quindi più di 1000 agenti sarebbero pronti per entrare in servizio. Che prospettive invece ci sono per il Friuli Venezia Giulia? Di quanti di questi 1050 agenti potrebbero arrivare nella nostra regione? Beh, ben ritrovati. Non è un bando di concorso, ma bensì un arruolamento straordinario datato 19, quindi l'altro ieri, che diciamo dà un sospiro a quello che noi stiamo chiedendo ben dal 2008. Nel 2011 poi siamo ritornati sull'argomento perché c'erano vincitori di concorso idonei non ammessi tra quelle persone, quei ragazzi che stanno svolgendo il servizio militare quadriennale. Quindi queste sono persone che sono ferme da anni, che erano stati vincitori di concorsi, ma che la finanziaria e le finanziarie che si sono susseguite non hanno permesso l'assunzione di questi ragazzi. Abbiamo detto 1050 perché c'è un'emergenza, chiaramente, che tutti quanti ormai si sono resi conti. È un'emergenza anche in prospettiva del giubileo, quindi altre forze di polizia che servirebbero e chiaramente voi capite che quelle che ci sono adesso attualmente sono circa 22.000 unità in meno solo nella Polizia di Stato, tanto nei Carabinieri quanto nella Guardia di Finanza e nella Polizia Penitenziaria. Avevamo detto tempo fa che il Dipartimento aveva predisposto, il Ministero e il Governo aveva dato via libera all'assunzione di circa 1000 uomini, ma questi sono quelli che già erano stati fatti idonei. Quindi oltre a questo dovremmo arrivare circa a 2000 uomini nel giro del 2016-2018. Questo è un po' il quadro, perché avevamo proposto sindacalmente questa mancanza di turnover di poter usufruire delle persone almeno che erano già vincitrici di concorso. Quello che mi chiede per quanto riguarda il Friuli Venezia Giulia, io dico, Cenerentola oppure secondo me saremo ancora alla Cenerentola, vedrete che saremo qui a discuterne, perché? Perché tutte queste persone saranno sicuramente inviate in quei posti dove oggi vengono considerate città a rischio. Purtroppo in Friuli Venezia Giulia non viene considerata regione e tantomeno Pordenone, così come le piccole realtà non vengono considerate città a rischio o province a rischio. Il problema è che succedono gli omicidi anche a Pordenone. Sì, certo, appunto l'abbiamo discusso adesso, ma anche Trieste io non so. è stata messa appunto sotto sorveglianza. Certo. Quindi allora, non è da sottovalutare. No, non è da sottovalutare, soprattutto in quel sistema di antiterrorismo. Se vi ricordate, lei mi aveva proprio chiesto qualche settimana fa il progetto dell'antiterrorismo. Bene, io gli avevo risposto che l'infa nuova non ce n'è. Allora, adesso si passa ai capoluoghi di regione, poi forse si arriverà in città, ma il problema è che 10 persone da impiegare in ogni piccola provincia dove già non mancano sarà, credo, uno specchietto per l'allodole per far arricchire qualcuno, per far sparlare qualcuno. Io spero che almeno qualcuno arrivi a Pordenone, perché oggi non sappiamo ancora più come garantire un servizio così importante come quello delle volanti, che è il controllo del territorio, perché quello che poi la gente chiama se fa il 113 o il 112 sono quelle le persone che cominciano innanzitutto a invecchiare, perché siamo in un'età oltre i 44 anni di età. Primo, a 50 ci sono già dei servizi particolari che non possono essere svolti. Quindi un invecchiamento totale delle forze dell'ordine
e quindi anche Pordenone, che ha già una mancanza di oltre 60 unità e da qua ogni 5 anni, e come avevo scritto sui giornali tempo fa, saranno altri 100 ad andare in pensione, io non so come potremmo garantire un H24, un servizio di volante. Oggi si vanno a prendere in altri uffici persone, quindi si tolgono forze in quegli uffici, quindi quando qualcuno viene a chiedere il passaporto, noi abbiamo impiegato la persona che fa l'ufficio passaporto in volante e dovrà ritardare. È tutto dietro l'altro, quindi il gatto che si mangia, si morde la coda e questi sono specchietti per la lodola. È vero, ma noi nonostante tutto riusciamo ancora a mandare, anzi siamo obbligati a mandare la gente a Crotone, a Catania, dove ci sono gli sbarchi, all'Expo a Milano, a Venezia al cinema, a Venezia all'acqua. E invece, Padrone, la notizia di oggi è che dovrebbero essere a rischio, se appunto non verranno trovati i finanziamenti tutto personale, le pattuglie miste italo-austriache al confine proprio fra Italia e Austria. Sì, quello è un servizio quello è un servizio direttore, che già esiste, è un servizio che deve essere potenziato, ma è voluto, guarda caso, dagli stati stranieri, quindi dall'Austria e dalla Jugoslavia, perché vogliono controllare che noi ce li prendiamo. Questa è la realtà. Vogliono controllare che noi ce li prendiamo e ce li portiamo in Italia. Il servizio non è a caso, ma è voluto dagli stranieri. Bene, grazie sempre per la sua anche sincerità a Raffaele Padrone, UGL Polizia.